And Regà per conti io ormai sono un pro Però non è che ho tutte le macchine Ma ho tantissimi soldi Ho quasi tutte le macchine Quasi Non è che le ho tutte quante Ma dai le ho quasi tutte Allora prima sto utilizzando la settima Io ho la prima La seconda La terza La quarta La quinta La sesta La settima La ottava La nona La diecima La undicesima La dodicesima La tredicesima La quattordicesima E non ho questa Ma vedete che no Io ho la ultima macchina Vabbè vabbè Dai lo sapete Che questa qua costa Da ricconi Ma Io Voglio mostrare Quanto Io voglio mostrare Queste ultime macchine Non è che Però a me Regà Io vi voglio far vedere Sta macchina qui Ce l'ho già usata Ma io Questa Questa no Che macchina ci prendiamo Insieme dai Non esageriamo Ci prendiamo dai Ci prendiamo questa Andiamo in questa E ci prendiamo Questa macchina Intanto Il cavolo E' uscito Ma non L'hanno aggiornato Mi c'erano Le nuove mappe Ma non Le nuove mappe Allora Per chi mi segue Dovrei Chi mi segue Lascia like Allora Dovete seguirmi Lasciate like Iscrivetevi Al canale Ok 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 Ragazzi Ragazzi non è che va così tanto veloce ma però mai questo che mi vuole passare vabbè non so perchè per chi mi segue e gioca a fastgrande ormai allora guarda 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 vabbè facendo un speed test in questa tavola piano mano del bro del bambino per dormire era che queste minore Andiamo qua, aspetta, aspetta, frena macchina, mannaggia santa Cioè, regà, non so che ho questa voce, ma vabbè Lo so che ho questa voce, ma sono stato tre giorni qua a casa Senza fare i video Cioè, regà, è di fuori testa sta macchina È fuori di testa sta macchina E poi è anche inguidabile, praticamente No, è fuori testa sta macchina La prossima volta, se facciamo, se raggiungiamo, allora, se raggiungiamo i mini mi piace Andiamo sulla consola a giocare La Xbox One C'è la vera, è un figata Fortuna che ho sta macchina Però, regà, praticamente, io praticamente sto gioco non so da quanto ce l'ho Ma, praticamente, ho quasi tutte le macchine, non so quanti soldi ho ancora Adesso Però, regà, comunque, dovete comprare, dovete installare questo gioco È gratis, è gratuito È stato premiato come il miglior gioco sul cellulare E, praticamente, ormai, quasi tantissime persone ce l'hanno No! Perché dovevo sbattere? Naggia! Vabbè, regà, tra probabilmente, tampone mi fanno la postazione Però, regà, tra probabilmente, guarda, guarda, regà, regà, regà Guarda questa, guarda questa Ho ripreso il controllo, praticamente, what? What? Come ho fatto? Ora, guarda, praticamente, freniamo No, andiamo diretti per dritti Guarda, regà, guarda, che faccio Guarda, frena, macchina So che sta macchina non frena, vabbè Ma è incontrollabile sta macchina Non potevo nemmeno prendere il controllo, eh Però, regà Non è un problema Dai, non è un problema che faccio queste cose Che ti devo dire Naggia, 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 santos Però sapete dove andiamo? Di qua Vai, macchina! Fum! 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 Qua faccio solo, visto che faccio jump Boost Jump, jump, jump Non volevo andare di qua Andiamo di qua No, di qua! E' l'altra parte, macchina! Sta macchina non è incontrollabile, regà Ne manco il cambio manuale E così da fare, non lo so cosa Ma se raggiungiamo Realmente qua, se raggiungiamo i mille like Vi faccio sulla console a giocare Se arriviamo invece a diecimila Vi faccio andare di sotto in garage con me Mannaggia Cioè, ragazzi, è difficilissimo Cioè, ragazzi, guarda, guarda Pum! Pum! Mamma mia! Frena! Ah, niente, non è fermato, niente, sta macchina Sta macchina non frena nulla, sta macchina Non è che non frena nulla Sono io che non freno Vabbè, andiamo nel campo da calcio Allora, praticamente, regà Allora, mi insegno come Voi se fate i drift e i jump Allora fate soldi Qua è perfetto per fare gli drift Questa macchina non rifta nulla Sì che drifta Drifta anche bene Allora, andiamo nell'aeroporto E vi faccio vedere qualcosa di figo Adesso io non ti sto registrando No, perfetto Non le pubblicità Ma dai Mi fatti perdere qua Nelle pubblicità Ma dai Eh, vabbè Che dio Ma perché gli asus Se sono fragili Devo spaccare mille volte Gli asus Io, praticamente Devo spaccare mille volte Entra nel gioco Ah, no, già sta macchina Frena, frena Mamma Una macchina perfetta Per il destacco Vedete che praticamente Sono un pro Ormai Ho giocato a questi giochi Con il volante pure Praticamente Con il volante Sono un professionista Con il volante Vai, vai Eh, vabbè Comunque Intanto, raga Potete Se mi Guarda Allora Allora Chi Allora Chi Se raggiungiamo Nel prossimo video I 20.000 like Vi porterò Come un'altra No Macchina, no Vabbè Macchina perfetta Ma Ma sta macchina Non vuole Praticamente Sta macchina No Macchina Non Sbattere Vabbè Ah Vabbè E ti togli un attimo qua Che vuole far ridere Un'altra cosa Adesso Rega L'unica cosa Che Sti pubblicità Perché Non ho messo Le pubblicità Sto gioco Era meglio Che non Le mettevano Cerca Frequente Da quanto sto registrando Non lo so Ma Oh Sto registrando 8 minuti Vabbè Vabbè Andiamo De qua Andiamo De là Vabbè Rega Ciao Ciao Ragazzi Lasciate un bel like Ciao Ciao